Tu sei Durham, Theroux? Ti ho già visto. Paul, vero? Abiti nel college adesso. Ciao Durham, una partita gloriosa. Siamo dei veri eroi. Mamma, lui è Morris Hall. Benvenuto a Penders. Avrai capito, non ho bisogno di spiegarvi. Capito che cosa? Che ti amo? Che vita sarebbe la mia senza di te? L'unica felicità che esista per me. Esistono altri modi per essere felici, lo sai? Clive Durham si è fidanzato ufficialmente. Sarà una mia impressione. E' innamorato. Lieto di rivederla qua giù così presto, signora. L'unica scusante per ogni relazione che coinvolga due uomini è che rimanga puramente platonica. Ora comincio a capire che cosa intendevi. Mi schiempra di essere sopra un vulcano. Mi tiene in suo potere. Sono un innominabile. Della specie di Oscar Wilde. Daram, io ti amo. Ti scongiuro, non ricadere nella schiavitù di questa ossessione. Non ho bisogno di consigli. Sono di carne e sani. Non puoi chiedere niente. Ti basti quello che ti ho detto, non una parola di più. Non puoi chiedere. Sì! Sono di carne. Non puoi chiedere. È una parola di più. Diiselta è un ruolo di frattaccio. Una parola di più. Grazie a tutti.